Mi dispiace. Ti avevo invitato a cena per rivederci e farci due risate, ma di questi tanti non sembra ci sia molto da ridere. Che cosa ti aspetti? Il comico è morto. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone. Streets of cobblestone, with a halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. Lori? Sei tu? Credevo che ti fossi abituata a viaggiare così. Beh, invece no. Odio quando John mi teletrasporta. È meglio che volare in economica. Un margarita? Mamma, sono le 2 del pomeriggio, lo sai? Hai presente quel tipo che mi scriveva sempre? Mi ha mandato una raccolta di pezzi rari, una Bibbia di Tijuana, un piccolo fumetto porno di 8 pagine degli anni 30 e 40. Te l'ha mandato lui? Certo, vale parecchio, è un'antichità. Mamma, è veramente volgare. Invece io sono lusingata. Perché quando ti alteri mi chiami sempre mamma? Lo so perché sei qui. So ancora leggere, sai? Mi tengo informata. C'è il funerale di Eddie Blake oggi. È arrivata l'ultima battuta, alla fine. Povero. Povero Eddie, dopo quello che ti ha fatto. Lori, sai cos'è giovane? Non ti rendi conto. Le cose cambiano. Quello che è stato 40 anni fa. Io ho 67 anni ormai. E ogni giorno il futuro mi sembra un po' più nero. Mentre il passato, anche con i momenti più brutti, diventa sempre più luminoso. Andate avanti, devo cambiarmi. Eddie, che diavolo ci fai qui? Sapevi che mi stavo cambiando? Sì, certo. Avanti, bella. So di cosa hai bisogno. Non penso che indossi un completino del genere per caso, eh? Ho detto no, Eddie. No, ma si pronuncia S-I. No, si pronuncia N-O. È chiaro? Avanti, zuccherino. Eddie. Ha ha ha!
Piccolo bastardo! Ti piace così, eh? È questo che ti eccita. Cosa? La vita è tutto uno schifo, sappilo. La pioggia cade sul giusto e sull'ingiusto ugualmente. Il comico era un po' tutte e due le cose. Era convinto che lui avrebbe riso per ultimo. Tu conosci, o Signore, i segreti dei nostri cuori. Ascolta misericordioso le nostre preghiere e risparmiaci, il Signore, se la passione. O Dio onnipotente, o Salvatore santo e misericordioso, tuo eterno e prezioso, o per sì. Ma scherziamo. Uno pensa che questo paese ne ha avuti fin troppi di botti. Se avessimo perso qui in Vietnam, ci avrebbe fatto uscire di testa. Intendo noi come nazione. Ma non è successo. Grazie a te. Sembri amareggiato. Io? Amareggiato? Cazzo no. Lo trovo esilarante. Santo. Signor Eddy. Cazzo, ci mancava. Guerra finita adesso. Dobbiamo parlare del bambino. Non c'è niente di cui parlare. Io sto per partire. Mi dimenticherò di te, del tuo piccolo lurido paese e di tutto. Vattene da qui. No. Vattene da qui. Non dimenticherai me. Non dimenticherai me. Nel mio paese. La mia faccia! Ti prego. Blake. No. Aspettava un bambino. E tu gli hai sparato. Esatto. E lo sai, tu sei stato a guardare. Potevi trasformare la pistola in vapore, le pallottole in mercurio, la bottiglia in maledetti fiocchi di neve, ma non hai mosso un dito. Perché non te ne frega niente degli esseri umani? Ti stai perdendo, Doc. Che Dio ci salvi. Un medico!